Musica Musica Carragant davant, linea There it is Carragant, carragant davant Es bolta addida Ok, perfetto Ok, perfetto Ok, perfetto Ok, perfetto Ok, perfetto Ok, perfetto Bene! Calma calma calma! Cargando ora! Calma calma calma! Calma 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 cal Grazie a tutti. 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 Yeah. Perfetto. Yeah. Yeah. Grazie a tutti. Puta, ho fatto 5 alla 5. Grazie a tutti. Yeah. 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 Yeah.